qui? No, sì no, Mettiti un po' più qua allora. Ciao beh. non ci sei. Porco giuro. Mettiti così. Boh. Ci sono adesso. Adesso sì. Boh. Se ti sposti però, se ti sei, no. Così. Adesso sì. Boh. Allora, siamo qua dall'amico Cinzio. Cinzio, al di là del mercato adesso ci dici come va, come sta andando, come è una giornata un po' particolare, mi sembra ruggiosa, un po' grigia. Ok, buongiorno Chioggia. Dai, un secondo togliti la mascherina, dai, Sì, stiamo, sì. un secondo solo, dai. Le signore chiedono di vederti in faccia, Eccolo qua. Niente, bella giornata, un po' nuvolo, tutto. Siamo nelle settimane antecedenti ai Santi, il movimento, la gente sta guardando cose per l'autunno, via, i fiori, tutto. Altri articoli più o meno la gente vedi, guarda. Ho visto che stanno via molti fiori, Eh sì, è il periodo dei Santi, sempre in qualsiasi posto, in qualsiasi mercato, floricoltura e via. Senti, devo farti una domanda. Dimmi. Allora, tu sai che a Sottomarina è stata fatta per tanti anni la sagra di San Martino. Sì, Questi ultimi 2 anni con diciamo, Problema- le note problemi che sappiamo della pandemia, il sindaco Ferro, con tutto il rispetto, ha preferito non farla. Adesso c'è la gente che sta un po' chiedendo questa cosa. Tu Ma che io- sei un operatore, cosa ne pensi? io penso che vada fatta naturalmente, adesso io non lo so, questa nuova amministrazione, comunque le manifestazioni fieristiche, i mercati straordinari li stanno facendo già in tutta Italia. Penso che anche qua, adesso non lo so, in questi giorni la nuova amministrazione che decidono. Penso per Sottomarina, festa del patrono, che sia molto importante, fare sempre Viale Samarco, tutto lì con il parco giochi, non so se ci sia perché adesso Sì, no, c'è tutto qua. Un po' di comunque è importante sia, auguriamo un buon lavoro e noi siamo sempre presenti. Ok? Grazie, Vi ringrazio, ciao, arrivederci Chioggia, buongiorno. Grazie Cinzio. Ecco, avete sentito il Cinzio, storico ambulante qua di Chioggia, che anche prima intratteneva dei clienti della Svizzera addirittura, che lui anche parla più lingue. Allora, praticamente avremo piacere che ci scriveste cosa ne pensate appunto se l'amministrazione, la nuova amministrazione, il nuovo sindaco Mauro Armelao che sta insediando, oggi dovesse esserci la diciamo, proclamazione ufficiale della giunta, anche se noi l'abbiamo anticipata già 2 giorni fa. Ciao Dario, grazie. E quindi vi chiederemo di dare un vostro commento, una vostra opinione sul fatto di riaprire o meno la Sagra di San Martino di Sottomarina. Ci farebbe piacere. Quindi per il momento dal mercato del giovedì è tutto, più tardi pubblicheremo il video con tutte le varie interviste e di quello che ci dice la gente. Ciao e buona giornata a tutti quanti.